Sì, al mondo, vediamo Salutami Eh Tyzone, eh Tyzone Eh Tyzone, te lo giuro che è Tyzone Vabbè lagga un po' di più sta lobby Eh Tyzone raga, ha preso la kill Tutto il bene che ti vuole, se lo uccidi comunque questo gioco è uno skill Ma questo ti fa capire che veramente possiede dunque Eh Tyzone, ragazzi è Tyzone Tu non hai idea di quanto stia laggando sta lobby Dai cazzo Oh mio Dio Ragazzi Lucas ha ucciso Tyzone Era veramente lui Era quello vero, era quello vero Il suo duo puoi anche andare a controllare Grazie a tutti Grazie a tutti